Mirko Lavezzi. Facciamo un grande applauso tutti insieme. Buonasera. Ciao Alex. Ciao Mirko, ciao. Si sente il microfono di Mirko? Si sente? Bene, ok. Io sono felice di averti qua insieme a me, anche altrettanto perché vedo che veramente fai le cose per bene, io ci tengo tantissimo, perché Mirko Lavezzi è il suo primo album, vero? Il mio primo album, ecco, sì. Uscito 3 mesi fa. 3 mesi fa, perciò magari poi dopo lo facciamo vedere, lo inquadriamo, magari Giussi dopo mi porti il CD così lo facciamo vedere. Che dire, Mirko Lavezzi è un ragazzo che si impegna veramente tantissimo, perché abbiamo parlato un po', e questo oggi per i giovani è una cosa molto ma molto importante, perché non bisogna magari prendere le cose così un po' alla leggera e fare, ci sono tanti sacrifici, come dicono gli antichi, dietro ogni successo ci sono veramente tanti sacrifici. Mirko, cosa dire? Dimmi qualcosa che tu stai preparando, qualcosa che c'hai in cantiere. È uscito il mio album da 3 mesi, l'album si chiama Una nuova vita. Bene. E stiamo tra qualche mesetto entreremo di nuovo in sala per registrare il nuovo singolo 2016. Già in cantiere il nuovo singolo del 2016, poi lavoreremo al prossimo album. Nel mio prossimo album faranno parte degli artisti grandi come Tony Colombo, come Franzese, come gli autori, il grande Francesco Caponnetto. Come no, salutiamolo Francesco Caponnetto, ciao, un bacio forte e quant'altro. Ma il tuo arrangiatore chi è? Il mio arrangiatore è il grande Diego Finocchiaro, che voglio salutare, un applauso forte, e gli studi finocchiaroplus.rec. Un bacio forte anche al maestro Gino Finocchiaro. Tu immagini che stiamo lavorando con Diego da un bel po', e spero che questo lavoro gli porta anche bene a lui, perché vediamo uno esperimento che stiamo facendo, e a me piace fare delle cose magari un po' diverse, anche se sono un neomelodico. Niente, io subito voglio che tu presenti i tuoi brani. Ok, allora partiamo con il brano che mi ha fatto conoscere, Lo so che non basta, scritto dal Francesco Caponnetto. Senza di te cosa resta? Voglio solo parlarti e poi basta, e non fare quei film di una volta, non ci pensiamo più. È stata una distrazione e mi servirà come lezione. So che ti ho fatto del male, ma che potevo fare? Tu che negli occhi non mi guardi più e mi togli il respiro, fammi credere che ancora siamo nati per stare insieme, mentre solo la notte muore, non ci sta quando sta luna, ma ricordo tutte le sere, quando mi diceva amore, stammi sempre assai vicina e non stammi assai lontana. Ora non sei più la stessa, ti capisco, lo so che non basta, meglio star zitto stavolta, andiamo via da qui. Dormi da me questa sera, facciamo ancora l'amore.